cavallo, maiale, gatto, cade, lupo, leone uccello, rana, grac, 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 cosa c'è ancora? serpente, gallida, gallida, scimmia, la pecora il topo la mucca il coniglio il coniglio il coniglio così fa? come fa Giulia? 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 E Giulia? E tu fai il coppite! E Jessica? Fai il coppite! Ma uguale! E Luca? e ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao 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 ciao